Mio padre è morto partigiano a 18 anni, fucilato nel nord, manco so dove. Perciò non l'ho mai visto. So com'era da quello che mia madre mi diceva. Giocava nella Roma primavera. Ma l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato ma 2 o 3 notti fa, mi è parso da svegliarmi all'improvviso e di vederlo, come fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spanneva una luce, come un cielo. Ammazza come dormi, m'ha strillato. E era proprio lui, ne so sicuro, lo stesso della foto che mia madre teneva sul commò, dietro a una frunna di Parma tutta secca, benedetta. Un ragazzino che ride in camiciola, col fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome io sognavo i sogni miei, per la sorpresa gli ho chiesto, ma chi sei? So tuo padre, m'ha detto lui, ridendo. Forse che ti vergogni alla tua età di chiamarmi col nome di papà? No, no, papà, ti chiamo come hai detto, mi fa ride vedette al naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto, che vuoi sapere? Non me la passo male. Non so un signore, ma un po' me ci avvicino, 32 anni, davanti c'ho una vita. Ancora non è chiusa la partita, lo sai? Da quando mamma si è sposata con mio padre, che invece è mio padrino, credo 7 anni dopo la tua morte. E qui l'ho visto che stringeva l'occhi, come quando c'è il sole troppo forte. Scusa papà, credevo lo sapessi. Ma lui ridendo, senza farci caso, mi ha risposto spavardo, spensierato. Ma che ne so di quello che è successo? Io sono rimasto come collassato. Quando giocavo al calcio. E mica mi stancavo. Giocavo con tua madre. E l'abbracciavo. Giocavo con la vita. E non volevo. Con i nazisti però non ci giocavo, perché io lottavo. Poi mi ha toccato i piedi dentro al letto, che mi ha fatto venire quasi un infarto. Mi ha fatto un gesto come a dire, sei arto. Senti, mi dice, mo che sei cresciuto, se non t'offendi, prima d'andar via, mi sai di che n'hai fatto della vita che t'ho data, giocando con la mia? Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato? Sto gran paese l'avete trasformato? L'uomo nuovo è nato o non è nato? In qualche modo ci avete vendicato? E rideva, con gli occhi, coi capelli, sembrava quasi lo facesse apposta. Mi sfotteva, capito, quel puzzone, rideva e aspettava la risposta. Ma tu che vuoi con tutte queste domande? Mo perché sei mio padre, t'approfitti? Tu m'hai da rispettare, io so più grande. Vabbè che adesso accampi i diritti perché sei partigiano, fucilato, ma se mi fai svegliare io ti rispondo, basta solo che ripio fiato. Certo che la vita è migliorata. Abbiamo pure fatto l'avanzata. Travolgente, hanno scritto sui giornali. Meglio così, me fa. Se vede che è servito, vedi, quando che mi hanno fucilato, non ho strillato le frasi dell'eroe, pensavo a voi, che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita, pure che io perdevo il primo tempo. Ma un momento, papà, te spiego meglio. Non è che avevo proprio già risolto, nella misura in cui ci sta il risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre che stava a pettinarsi nello specchio si rivolta, mi fissa e mi domanda, ma insomma adesso il popolo comanda. Qui sono zompato subito sul letto, con una mano tenevo la mutanna, con l'altra cercavo di toccarlo ma non potevo perché... E allora gli ho parlato, perché mi ha presa come una malinconia, non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. Sei ragazzo, papà, come ti spiego, non puoi capire com'è che cambia il mondo, ci vuole tempo, per tempo se li magna, li sogni nostri. Io sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene, io l'accetto. Siamo contenti se la Roma segna, li compagni sono tanti, i sordi pochi e non ci sta più tempo per i giochi, sempre quelli ti strappano le penne, ma tu non puoi capire, sei minorenne, se eri vivo ti davano 30 anni, meglio che torni papà, meglio che torni da dove sei venuto, perché quelli che t'hanno fucilato, proprio quelli
Qui te fanno morire tutti i giorni, lascia perdere papà, qui non è aria, siamo cresciuti. Non siamo più bambini, torna a giocare con l'altri ragazzini che hanno fatto come hai fatto tu, noi siamo... seri. E non giochiamo più. A sto punto mio padre si è stufato, ha fatto de spallucce per saluto. Si è rimessa in saccoccia la sua gloria e voltate le spalle se n'è annato, ripetendo nel vento la sua storia. Ma che ne so di quello che è successo? Io sono rimasto come vo' lassato. Quando giocavo, giocavo al calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre e l'abbracciavo. Giocavo con la vita e non volevo. Coi nazisti però non ci giocavo, perché io lottavo.